E bella a tutti ragazzi e ragazze e ben ritrovati dalla vostra Croatomist Oggi ragazzi siamo qui con un video veramente piccante, non sapete perché? Ve lo spiego io Questo ragazzi perché oggi ho giocato su Fortnite in trio arena con due ragazze, quindi un trio di sole ragazze Una ovviamente la signorina Georgina e l'altra una mia amica che sarebbe la signorina Zagorita Stava andando tutto bene fino a quando entrambe non sono morte, quindi che è successo? Che ovviamente mi sono trovata da sola contro team da tre, team da due, senza mazza, senza cure, un macello Ma secondo voi la vostra Croatomist non ha un asso nella manica? La risposta è chiaramente sì E ora andate a vedere ragazzi che cavolo di claccio ho combinato perché ho fatto veramente l'impensabile Ma prima di cominciare col video lasciate un bel like a questo video, mi raccomando iscrivetevi al canale E vi ricordo che mi trovate in live tutti i giorni dalle 17 in poi sul mio canale Viola, trovate il link qui sotto in descrizione Ma ora ragazzi non perdiamoci in chiacchiere perché è il momento di godersi un vero gameplay, vi auguro una buona visione Andiamo al boschetto alla candina No, mia madre, mia madre vi giuro, ma questo è stato il fungo ragazzi, questo è sul fungo, ve lo pingo E non posso pingarlo, non me lo pinga E non è scritto, io volevo comprare Ciao, bisogna di te Vorrei solo dire una cosa però, non te la vediamo Non me lo merito Questa è in botta, questa è in botta, questa è in botta, questa è in botta C'è un 35 l'altro, raga c'ho una trio qua Aspetta, facci che c'è uno della casa Ottimo, attimo Aspetta che c'è uno in quella casa che... Vado a aprire il bunker qua Ci sono due hammer, una viola e un oro Per un game voglio giocare senza hammer, quindi prendeteli pure voi Vogliono le buttare, vogliono le buttare Andiamo Tipo 23, allora uno Qui c'è uno Quattro No, la salm è sbroccata, non ha senso Sono sul dirigibile, gli altri, no, no, no Stanno arrivando da voi? Sto curando Non è il muro questo No Io E spandetevi, spandetevi, raga, non state ferme Lo join, lo join, è morto Crack One shot, ve lo giuro, one shot Morto Bianco Arrivano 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti